l'inchiostro lo avevo in bocca a dodici anni imparai a scrivere calcando con le dita i caratteri di stampa con le dita senza inchiostro perché l'inchiostro lo avevo in bocca e tra i capelli però quel nero amaro mi fece bene perché crebbi a labbra strette e da vent'anni comprai una macchina a pedali che chiamai tipografia verace l'avevo amata tanto e lebbi dopo la chiusura rimanevo ad asciugare le macchie d'olio dense come miele che dagli ingranaggi antichi scendevano cattive quanto la mia rabbia di riuscire il sabato mi piaceva tornare al piccolo giardino tramato dederai di capperi dei miei ma preferivo risparmiare sugli affetti per comprare una macchina migliore tra i gruppi fitti di lettere di piombo non mi accorsi che maria mi amava sotto l'orlo del davanzale di pensione il tempo dell'amore non giunse mai per me finché i denti d'oro del successo non risero lucidi e sicuri e le lampade unte di rosticceria non si spensero nel viale di offset e rotative del mio nome non più berace ma il mio nome lento e buffo alla somma dei miei sforzi adesso ho 80 anni e mi trattengo dall'accarezzarli in fronte la fortuna è acqua da bere e posso raccoglierla giumella nelle mani ma non lo faccio perché ho paura che la mia anima camminando scalza batta con ocche pesanti alla mia infanzia commento la fede per il lavoro come qualsiasi fede fa attrarre da ciò che si fa il massimo succo evolutivo la fortuna come la intende l'uomo il caso fortuito non esiste i maestri immateriali ripetono che tutto è acquisizione e niente regalia la legge d'evoluzione non permette che qualcuno gioisca o soffra a caso